Lei ha lavorato già a stretto contatto con le piccole imprese perché ha avuto a che fare con i carrozzieri per la questione dell'articolo 8 e oggi è qui in piazza ad ascoltare Rete Impresa Italia che è venuta a manifestare dopo tanti anni in piazza tutto il disagio della piccola impresa. Cosa ne pensa lei di una piazza con 40.000 persone? Io credo che questa sia una piazza straordinaria, importante, è il paese reale e forse questa piazza arriva anche nel momento giusto. Oggi c'è un cambio di governo, c'è da lanciare un messaggio forte che le piccole imprese sono in difficoltà, che serve che la politica dia delle risposte e quindi credo che oggi questa piazza arriva proprio nella fase più importante di questo paese e credo che qualcuno questo grido lo accoglierà. C'è un nuovo Presidente del Consiglio, spero che riceverà la fiducia nei prossimi giorni e credo che le piccole imprese e il paese intero avrà qualche risposta in più rispetto agli ultimi anni. Le piccole imprese sono un po' abituate a ricevere promesse, però dopo nei fatti concreti è difficile che le cose si realizzano. Lei pensa che si possa cambiare marcia? Io credo di sì, io tanto vengo da quell'esperienza, vengo da un'impresa familiare, una piccola impresa di artigiani, commercianti, quindi capisco questo momento di difficoltà e credo che sia arrivato anche, c'è un Parlamento sensibile trasversalmente alle forze politiche, alla sensibilità dei vari gruppi parlamentari, c'è solo in questo momento l'importante è dare delle risposte e secondo me sono volte più semplici di quello che si pensa. Anche le categorie però facciano la loro parte, su questo devono essere propositive, lanciare messaggi sempre più forti alla politica, qui a Roma a volte la voce delle piccole imprese va sentita un po' di più, ma credo che questa manifestazione oggi sia la dimostrazione che si possono raggiungere dei risultati.